Lex! Lex! Il gol dell'ex di rovesciata! E cosa ho fatto? Cosa ho fatto? No, io ho clipo sui tu! No, questo ho fatto sul tuo mondo! Questo va sul tuo mondo! Non me lo frego in cacchio! Non me lo frego in cacchio! Gol dell'ex! Gol dell'ex! Gol dell'ex! Gol dell'ex! Di rovesciata, Werner! Di rovesciata! Il gol più bello della stagione, hanno detto!